C'era anche una preghiera che parlava di questo? Se mai l'avessi donato al culo, se mai la madonna cara, cagna, me rubasse il cuore e lo vendesse al diavolo, tanto a te e onnipotente luciferaio. Sequestre sante, sucule e seguaci seguano sorrente il Gesù in cane. Gloria a te, gloria a te, madonna mia ole.